Veloce! Veloce! Bravi! Ah, sto qua, dammi di schiaffsmi, da! No, vieni sui fiumcoli! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Forza, guarda! Aspetta, Mina, vieni! Uuuuh! Uuuuh! Nooo! Mi fatto molto male! Stiamo andando! Ahahahah! Doppiattacco! Yes, ero, ero un subvertino! Vi legge a tutti! No, le legge a tutti! Stiamo andando! Oh, oh! Ahahahah!